Martina, Massimo Pizzulli e il suo vice Vincenzo Moncelli tutti insieme per la quinta stagione consecutiva. Rarità nel mondo del calcio moderno. Noi sappiamo solo che il lavoro paga sempre, quindi il lavoro sul campo, la gestione in toto ci ha dato ragione in questi anni. Ringrazio e ringraziamo la società per la grande fiducia che ci dà ogni anno. Siamo onorati e rimaniamo sempre ambiziosi. Sappiamo che ogni stagione fa storia a sé, però io dico che il merito è nostro e della società di avere pazienza e continuità che in questi anni comunque hanno portato dei risultati. Il Martina di Massimo Pizzulli e Vincenzo Moncelli riparte dal secondo posto della passata stagione della finale playoff persa contro il Nardò. Si riparte da zero perché difficilmente siamo noi che diamo continuità, però lo sai benissimo che le squadre in Serie D non hai molti vincoli, quindi ogni giocatore, soprattutto gli over, sono liberi a fine stagione. Alcuni si sono accassati in altre società ambiziose come noi, ma di categoria superiore, quindi il mercato è aperto. Noi abbiamo una base che è la società e lo staff. Poi lo sappiamo, la squadra bisogna costruirla, sicuramente sarà una squadra di nuovo giovane e ambiziosa, di talento, perché noi cerchiamo di far divertire la gente. Il porto e l'obiettivo in questo momento è prematuro. Noi sicuramente dobbiamo essere la mina vagante di questo campionato, dobbiamo giocarcela con tutti. Il mercato di Biancazzurri ha portato in dote già tre calciatori, il nesso di sicuro spessore è quello di Michele Silvestro, 25enne, esterno offensivo, reducendo un ottimo campionato alla Palmese. E poi il difensore centrale italiano-argentino Agustin Lianos, due anni fa alla Villa Cidrese in Sardegna con Riguan Palermo. E poi Santerusso che nella passata stagione si è diviso tra Barletta e Fidelisandria, accordo totale inoltre con Xabi Ressuf, attaccante della Martinica, autore di dieci reti a Gela, già ufficiali. Le conferme di Maffei, voglioso di riscatto dopo il lungo stop per infortunio, figliola Pierruglia e Tuccetto.